Alcuni anni fa, sulle Dolomiti Bellunesi, fu avvistato un cervo grande e maestoso. Era incoronato da un palco di corna ampio e ramificato. Il suo portamento era regale. Si diceva che fosse venuto dai lontani boschi della Slovenia e in pochi anni il suo branco si fosse moltiplicato, trovando tra le nostre montagne un ambiente meno ostile sia da parte della natura che dell'uomo. Su di lui presto nacquero fantasiose dicerie. Avrebbe saputo galoppare su creste inaccessibili, valicare cime alte e aguzze come lame, superare d'un sol balzo burroni profondissimi e forre scoscese percorse da ruscelli argentati. Riusciva sempre a sfuggire ai cacciatori e bracconieri, certamente per la sua agilità e velocità sorprendenti, ma alcuni gli attribuivano addirittura doti soprannaturali, perché se l'erano visto là, a tiro, centrato nel mirino del fucile, senza vie di fuga, ed improvvisamente era scomparso. Poche ore dopo lo avevano riavvistato altri cacciatori nei boschi al di là delle montagne e non si capiva come avesse potuto valicare passi così alti e fare un percorso così lungo in un tempo tanto breve. Si pensò allora che l'animale conoscesse passaggi misteriosi e attraversasse caverne e grotte in modo da abbreviare miracolosamente le distanze. Nel buio lo avrebbero guidato il suo fiuto infallibile e l'osso delle sue corna, dotate del potere di assorbire la luce del sole per poi diffonderla nell'oscurità, producendo meravigliosi riflessi dorati sulle incrostazioni calcaree. A causa di questo gioco di luci, la corona del cervo avrebbe preso un aspetto particolare, come se fosse stata fatta di preziose stalattiti, intrecciate e fitte come il corallo, ma gialle come l'oro. Si diffuse così tra la gente della valle la leggenda di Teodoro, il cervo dalle corna d'oro.